Se qualcosa è stato bello, devi dirlo. Se qualcosa ti piace, se qualcosa ti rende felice, devi dirlo. Devi ringraziare. Ringrazia, anche se ti fa piangere. Di, ti voglio bene, anche se ti fa piangere. Se qualcuno ti ha dato un bacio e da quel momento non fai che pensarci, devi dirlo. Dimmi i manchi. Di, ti amo. Di, ti aspetto. Dillo. Testa alta e cuore in mano. Se guardi le sue mani e vuoi stringerle, allora fallo. Fallo subito. Chiamalo subito. Fai delle cavolate. Fanne tante. Perché sono quelle che ricorderai più volentieri, quando le gambe non saranno più così forti. Se vuoi fare l'amore, fallo. Non pensare se poi e se lui. Se vuoi fare l'amore, dillo. Ti voglio. Ho voglia di te. Ci hanno insegnato che quasi tutto si risolve con un vaffanculo. Con la forza, con l'arroganza, con la grinta. Ma io credo che niente sia più irriverente e più potente della dolcezza. Così, quando vuoi abbracciare qualcuno, abbraccialo. E quando vuoi arrabbiarti, fallo. Ma non diventare mai cattivo. Solo perché qualcuno lo è stato con te. Mai. Buongiorno. Grazie a tutti.